Piove sulla rivoluzione. Amico mio, senti il popolo cantare. Mentre marcia sui sassi bagnati, per le strade insanguinate di una città senza volto, di uno spazio senza tempo. E quel popolo non ha il nome, né un cognome, né identità, se non l'ideale che lo brucia dall'interno e lo spinge passo passo ad avanzare. Senti il popolo cantare. Io lo sento, amico mio, anzi, lo incoraggio, lo fomento. Io combatto per la mia giovinezza, per le mie illusioni illuse nella brezza, per le idee che viaggiano più in alto dei pensieri, per dei valori veri, più eterni delle onde, più azzurri del mare, più dolci del sorriso di mia madre che mi aspetta e che forse domani non mi vedrà tornare. Senti il popolo cantare, il mio popolo che fiammeggia, sotto i colpi della tirannia che indietreggia e ha paura di morire, che chiede pietà ma nel silenzio si trasforma e non recede, e rivive nel popolo silenzioso che crede di aver vinto e invece c'è qualcosa che non vede. Non lo so, amico mio, non lo so se la libertà è solo una parola oppure è un soffio di esistenza. No, non so spiegarvi la consistenza del sangue versato, del respiro soffocato, dell'amore strappato a chi è rimasto in piedi. Non so cosa rimarrà di tutto questo, nelle parole non vissute e recitate, nei discorsi colmi di storia e vuoti di mente, nei memoriali di chi ricorda tutto e poi davvero non sente. Vedo lo spirito della rivolta guidarci sui cadaveri dei soldati. Vedo lo spirito della rivolta portare il vessillo nel grigio degli occhi audaci di mio fratello, che vede la pioggia e non ne ha paura e va incontro alla notte sempre più scura. Avanti, fratelli, andate! Un giorno le nostre parole rivivranno e le nostre idee rifioriranno. Dopo l'inverno i nostri canti, un po' più caldi, si rialzeranno. Piove sulla rivoluzione, amico mio. La nostra bandiera è caduta nel fango e noi adesso le stiamo vicini, nel sangue e nel vento, nella luce sbiadita della nostra grande vittoria, nel nostro eterno lamento. Piove sui moschetti bagnati e le barricate marciscono sotto il cielo che piange noi che non abbiamo più nessuno da amare, più nessun'altra libertà infinita per cui lottare. C'è solo una cosa che io adesso ti chiedo. Guardami negli occhi, oltre lo schermo, e dimmi, ti prego, senti ancora il tuo popolo cantare?